Alla finale E' una stella Perché si sono belve Gliudirio Su Non so le parole E' caduto La testata La testata gli è la data Desicato Di questo disgraziato E' segnato E vinciamo noi mondial Adesso ridaggi La nostra gioconda Che siamo noi I campioni del mondo E' nostra E' nostra E' la gioconda E' ha fatto gol Basta Se no mi danno il copyright Però signori Oggi Insieme a Jokes ovviamente Link in descrizione Link del suo canale E soprattutto Però iscrivete prima Al mio canale Twitch E anche YouTube Detto questo ragazzi Da che lo facciamo arrivare A 100 iscritti No forse a 98 Però Allora Detto questo Però Signori Dobbiamo fare una cosa Dovete commentare Hashtag Zidane E Jokes E let's go Ovviamente però ragazzi Qua ci sarà la telecronica Del mondiale del 2006 Adesso Sai cosa dovremmo emulare La partita Germania Italia Del 2006 2 a 0 Del Piero Del Piero Mi fa sognare Allora io sarò Chi cazzo era grosso Nell'Italia Gilardino no Passa Jokes Eh vabbè Lo metterò Qua Secondo le DT Mamma mia Del Piero Del Piero 2 a 0 Hashtag Del Piero Giogli Giopiero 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 Giorgio Piero Adesso ragazzi Simuliamo Alla partita Contro la Francia Comincia la finale Del campionato del mondo 2006 Partiamo noi Stelle Ridateci la gioconda Dio buono E hai la mamma puttana Ma non poca Tanta Coppa ti sto sentito La gare Ma come una puttana Ma quella si è fermata Me coglione Se segnava Se segnava Vedi che E uscivano le madonne Signori Mamma mia Mamma mia Non ti sto capendo Niente Porco di Incipacco Signori Jax Non mi morire Jax Jax Bufon conosce Zidane Traversa Traversa Non è gol Non è gol È gol È gol Ha toccato dentro C'è una soldata Che ti ha arrabbiato Wow Coppa Oh mio dio Ma non è fatto Solo 1600 Ci sono andato in Pazzo Si ma Gessi Madonna E Dio It's a good Gessi Dove Le porco No dio Quasi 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 Ha bestemmiato per un enderman Ricordiamo Chi c'è stato in live Su So per dire un sito Molto Family Friendly Vai Vai Dobbiamo Sfida Vital Poi l'ultimo tocco Di Abidal Ci sarà Calcio d'angolo Per l'Italia Va Pirlo a battere Calcio d'angolo Si allontana Camoranesi Al centro ci sono Materazzi Cannavaro Totti Toni Grosso È pronto ad andare Pirlo Il secondo palo Palone arrivo Go Materazzi Go Materazzi Siamo ancora vivi Siamo Ciccissimi Materazzi Ho assegnato Ridateci la gioconda Quello che ho fatto Era un trip shot Comunque Il fatto è che Il palone è andato Stranissimo Me l'hai passato a me Dice che può bastare Si fa i calci di rigore Go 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 E allora Mi siamo La notte Campioni del mondo Abbracciamoci Tutti Abbracciamoci Sè È vero Abbracciamoci con un bastone Hashtag Gio Piero Ha fatto nella scorsa partita No non quella che abbiamo Cioè volevo dire quella che abbiamo vinto ovviamente Quella che abbiamo Quella che abbiamo perso Che la metterò in bianco e nero Gio Piero Soltanto per quell'azione A inizio video Cioè ha fatto tutto lui Gigi Ragazzi Che giocò nei sour È nostra Ha detto questo ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un like Un commento Da Shadows È tutto È da Ah spero c'è pure Gio È da Gio Gio Piero Gio Piero Da Gio Piero È tutto Noi ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao